Una dose in più per flaccone. C'è l'autorizzazione del Ministero della Salute per ricavare da ogni boccetta di vaccino 6 dosi anziché 5, quindi la prima fase della somministrazione, quella agli operatori sanitari e agli ospiti delle RSA, disporrà in Veneto di 222.000 unità e potrà concludersi prima del previsto. Ogni settimana arriveranno 38.000 dosi. Dal flaccone noi tiriamo su con la siringa 0,3 millilitri. Ce n'è per 6 dosi anziché per 5 e quindi tiriamo su 6 dosi. Il contenuto preparato del flacconcino contiene per 6... Ce n'è in più? Ce n'è in più. Non è modificato il quantitativo che preleviamo, è che non è diluito, è solo che ce n'erano anche prima 6 dosi, però in quella prima domenica, in quelle prime fasi, l'indicazione era di farne 5, perché magari, non so, adesso invece utilizziamo 6, quindi questa è una buona notizia. La seconda buona notizia è che ieri tutte le aziende hanno consegnato il piano vaccinale e quindi siamo in grado di partire da subito, sapendo che partiremo nuovamente con l'attenzione al personale sanitario in parallelo, e quindi non prima o dopo, in parallelo partiamo con la vaccinazione nelle case di riposo. È proprio il numero dei contagi al centro da giorni del dibattito che attribuisce al Veneto la situazione peggiore a livello nazionale. Cosa succederà il 7 gennaio quando finirà la zona rossa? A onor del vero, ma non voglio che lo prendiate come un dato positivo, noi stiamo osservando da qualche giorno, da più di qualche giorno, una diminuzione di incidenza dei positivi. Che se ci dovesse essere un passaggio di zona adesso di fatto viene assorbito dalle restrizioni che ci sono, quindi forse resta un margine di 3-4 giorni per fare le famose 2 settimane, però non ve lo so dire perché il passaggio, la condizione sine qua non è un R con T sopra l'1,25, che poi se volete vederla da un punto di vista tecnico, ma guardate, la vedo anch'io da osservatore esterno. Abbiamo i nostri operatori che stanno facendo un lavoro eccezionale, 3.400 ricoverati. Abbiamo altri 8.000 più o meno ricoverati non Covid che si portano dietro 250 terapie intensive non Covid. Abbiamo 390 terapie intensive Covid. E voi dite perché sta dicendo questa roba? Che non so se c'è il motivo. Che se ci pensate l'algoritmo valuta tutto il sistema. E infatti noi oggi non è che lasciamo a piedi i pazienti, li prendiamo in carico e li curiamo. Quindi probabilmente l'algoritmo ha lavorato in questo senso per noi, per il tema della pressione ospedaliera, della risposta, del contact tracing che noi facciamo. Quanto alla riapertura della scuola, Zaia pare di capire non escluda la possibilità che il ritorno in classe per gli studenti delle scuole superiori, al momento fissato dal governo al 50%, possa subire ulteriori restrizioni se l'andamento epidemiologico non fosse soddisfacente.